Buongiorno a tutti ragazzi, bentornati, buon mercoledì. Siamo qui per parlare del 2-0 del Liverpool sul Napoli ieri. Arriva la prima sconfitta per gli azzurri, ma quando si perde bisogna anche analizzare come si perde. Sconfitta che non ridimensiona assolutamente gli azzurri, anzi, secondo me, cresce la consapevolezza di essere una squadra forte. Abbiamo affrontato il Liverpool in casa loro con avviso aperto, giocandoci la partita, il primo tempo alla pari e nel secondo tempo fino all'85esimo, secondo me, anche meglio noi, per come abbiamo comunque tenuto il Liverpool a bada e a volte anche costringendolo nella loro metà campo. Comunque nel primo tempo dobbiamo ricordare due discese di Kvaratskhelia, una con l'assist a Dombele, il tiro da dimenticare, l'altra con un cross che non ha raggiunto Osimhen, dove Kvaratskhelia è andato a finire nei tabelloni pubblicitari, e una parata di Meret con un tiro quasi dal limite dell'area, un calcio di rigore in movimento dove Meret si è tuffato in anticipo sulla sinistra e l'ha smanacciata in calcio d'angolo, e poi c'è un grandissimo intervento fatto sul tiro di Salah, che era fuori gioco sicuramente, però l'intervento resta. Se Salah fosse stato in linea comunque avrebbe comunque tenuto il risultato sullo 0-0. Non possiamo dire forse la stessa cosa su uno dei gol presi, perché gli è rimasta la palla sotto e forse la respinta andava fatta diversamente, ma non posso dare l'errore a Meretti in quella circostanza. Abbiamo dormito tutti quanti in area di rigore, vuoi la stanchezza, vuoi la poca lucidità. Sono cose che capitano. Il Liverpool è una formazione abituata a fare queste partite. Loro sono entrati in campo che alla fine volevano anche ribaltare il 4-1 dell'andata, per come hanno cominciato la partita. Chi l'ha vista è d'accordo, è sicuramente d'accordo con me, perché entri in campo facendo i primi 45 minuti senza fermarti un attimo e senza prendere fiato, vuol dire che tu il risultato lo vuoi ribaltare, ed è stato grande il Napoli ad impostare la partita in questo modo. Il primo tempo vediamo cosa riuscite a fare e noi cerchiamo di punzecchiarvi nelle occasioni che riusciamo a creare, e poi vediamo chi la regge fisicamente. Alla fine era impostata molto bene, solo che sono partite che possono tranquillamente capovolgersi in un attimo, perché sullo 0-0 stai affrontando sempre la formazione che negli ultimi 2 anni è andata in finale di Champions, ha vinto 6 Champions, è una formazione top d'Europa, vai in un campo, in uno dei campi più difficili in Inghilterra. Non possiamo per niente rammaricarci. È un grande Napoli e ripeto, è bello anche nella sconfitta. L'importante è non perdere l'identità di gioco. Ieri il migliore in campo per me è stato Lobotka, perché ha tenuto i ritmi della squadra sempre alti ed ha preso qualsiasi calcio di punizione, una calma olimpica anche giocando il pallone nella nostra area di rigore. Non ci sono più aggettivi. Lobotka è diventato veramente uno dei più grandi centrocampisti d'Europa. E voglio fare solo una... Ieri ho letto delle dichiarazioni di Hamsik che parlava del centrocampo e comparava quello di oggi a quello del Napoli quando c'era lui, Jorginho e Allan, paragonandoli a Lobotka, Zielinski e Anguissa. Secondo me il paragone ci sta tutto ed è quasi uguale a livello tecnico come centrocampo. Forse voglio dare un qualcosa in più solo nel rapporto Lobotka-Jorginho, perché Lobotka è molto più mobile come centrocampista e si affaccia molto più velocemente verso la metà campo avversaria, anche cercando l'azione personale. Lo vedi che sta fermo e poi fa quei 2 metri di scatto e ti mette fuori tempo e crea superiorità numerica anche partendo dalla difesa. Comunque, detto ciò, dobbiamo fare i complimenti al Liverpool per come ha giocato la partita, dobbiamo fare i complimenti a Oliveira per come ha arginato Salah,
facciamo anche i complimenti a Kvaratskhelia perché, se ben ricordate, all'andata si sono punzecchiati in continuazione lui e Alexander-Arnold. Ieri è stato lo stesso. Secondo me il terzino del Liverpool ne esce comunque sconfitto, perché Kvaratskhelia sì, ha toccato pochi palloni rispetto ad altre partite, però sono stati tutti palloni che quasi portati in area di rigore per cercare di trovare l'imbucata giusta per Osimhen, che non c'è stata. Un punto negativo ieri a Kvaratskhelia sono stati solo 3 tiri sbilenchi, che però ci stanno, perché io vedo, se guardiamo tutta la stagione fino ad ora, fisicamente secondo me è quasi impossibile rendere come sta rendendo il Napoli in tutte le partite. Però ci siamo, e ci siamo stati anche ieri. Un Kim come al solito monumentale, è dappertutto, e dispiace per il gol annullato ad Ostigard, perché la gioia di quel gol comunque viene ammazzata dal VAR, purtroppo è fuori gioco, millimetrico di forse il naso in fuorigioco, che ci stava, perché sono andati ad analizzare tutti i fotogrammi, e ovviamente la tecnologia, quando viene usata al 100% e con competenza, non vengono falsificate le partite. Il gol di Ostigard era irregolare, dispiace solo per la gioia momentanea che poi devi comunque attutire, perché ti viene tolto il gol. E c'è anche questo da dire: il Napoli non è una squadra che è stata al top d'Europa negli ultimi 15 anni in Champions League, quindi una cosa del genere può anche influire in negativo sul rendimento poi della partita da lì in avanti. Invece, annullato il gol, il Napoli ha continuato a cercarlo, questo 1-0. Poi, secondo me, ripeto, la stanchezza, la poca lucidità e tutte le energie sprecate in una partita giocata alla grande hanno fatto sì che su 2 calciotangoli sei disattento e prendi il primo gol, e poi il secondo, ovviamente, volendola pareggiare, perché il Napoli, dopo che ha preso l'1-0, ha cominciato come se fosse appena entrato in campo, con ritmi di nuovo sostenuti, a cercare di recuperare tutti i palloni, uomo su uomo. Non c'è niente da dire di negativo nemmeno nella sconfitta, ed è questa la cosa più importante. È un Napoli consapevole delle proprie forze, e aspettiamo la partita di Bergamo, perché sarà quella che non ci può permettere di fare un passo falso. Altrimenti non vanifichi tutto ciò che è stato finora in Serie A, ma accorci la classifica, e secondo me dobbiamo arrivare alla sosta almeno con lo stesso distacco che abbiamo adesso sulla seconda, quindi dobbiamo vincere a Bergamo. Ragazzi, come sempre, forza Napoli. Vi invito ad iscrivervi al canale, fatemi sapere voi che cosa ne pensate della partita giocata ieri del Napoli, e ci vediamo nel prossimo video. Ciao!